La spiaggia di Cava dell'Isola, gioie e dolori. Siamo ormai a febbraio, non se ne parla ancora, non si sente ancora dire nulla di quello che sarà di questa spiaggia. Gigi Lista. Questa purtroppo incomincia a diventare una lotta senza fine. Due anni fa noi incominciamo a sollevare il problema, infatti siamo nati proprio come movimento e associazione su questa battaglia. Cava dell'Isola è un nervo scoperto, un tasto dolente di questa amministrazione. Come possiamo vedere lo scempio delle ringhiere arrugginite che hanno messo come protezione è totalmente inutile. Con un calcio potrebbero cadere per terra, non so cosa possono mai proteggere se dovesse franare questa montagna. La spiaggia è sovrastata da un albergo con il suo peso, che se andiamo a vedere lì sotto per la prima volta sfocia una falda acquifera che invece negli anni precedenti sfociava dal lato delle scale. Questa è una cosa molto pericolosa. Poi c'è da denunciare il modo in cui hanno messo le ringhiere di protezione. Ora sono tutte arrugginite, non si sa se le cambieranno. Naturalmente questa spesa del privato, non troviamo nessuna documentazione di questa spesa che ha fatto il privato per queste ringhiere, che è assolutamente privata. E poi il parere della sovrintendenza su questa schifezza che hanno messo per protezione, che non c'è. Abbiamo fatto un esposto con l'avvocato Molinaro che volevamo dei chiarimenti e non ci hanno mai risposto. Pensiamo di procedere quindi in altro modo per farci rispondere. Oggi purtroppo Cava dell'Isola sta scomparendo. È una spiaggia che pian piano incomincia a sparire perché il moto del mare in questo caso, siccome non riesce a toccare bene sotto la montagna, non riesce più a ricreare la spiaggia. Piano piano di questo passo comincerà sempre di più a sparire, ma diventa anche pericoloso proprio per le abitazioni sovrastanti e l'albergo. Ci ricordiamo ancora che le abitazioni che sono franate sono ancora lì in bella vista e non è stato preso nessun provvedimento. Il comune fa finta di non vedere questo scempio e semplicemente mettere polvere sotto a Zerbino.